Grazie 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 Si le faltan gafas me pide más luz el señor Tiene un graduador de... no sé si se llama ahora La cámara dice la cantidad de luz que hay No, no, no. Obviamente non c'è meno, perché la grada, come non c'è nessuno, perché non c'è nessuno per fare il bus. ... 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 Grazie a tutti i nostri amici. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. Crazie a tutti. Grazie a tutti. 했던 voi. Ora vanno a Andorra. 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 ora vanno a Andorra ora vanno a Andorra Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie. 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 . . . Grazie a tutti. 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 . Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. , grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. , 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 grazie a tutti.